Il mio piano Come l'ho fatto? Come l'ho fatto? Ho fatto... Oh, te ne ero prima di... Gli asati piano, eh! Tanto qui da me C'è tutto il fuoco E' un tossetto di tenere Hai piede? Ah va bene Asperire Ah, ciao! Ah, ciao! Ma c'è un impegno C'è un impegno C'è un impegno C'è un impegno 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 è dieci e mezzo un po' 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 un po'